C'è un po' mi stanno male Grazie a tutti. tra le nostre città, nel quattro città, si può essere accaduto. Grazie a tutti. E' un territorio su cui noi lavoriamo, viviamo ed è un territorio che vale la pena promuovere. Ema tecrat tut kuhalni so kuhar danas, tecrat so kuhalno nisču, a ne blochi vse cerno kubota in zakaieno da nis vidu noosa. Ema tecrat tut kuhalno nisču, a ne blochi vse cerno kuhalno nisču, a ne blochi vse cerno kuhalno nisču. Grazie a tutti. Ema tecrat tut kuhalno nisču, a ne blochi vse cerno nisču, a ne blochi vse cerno nisču, a ne blochi vse cerno nisču. Ema tecrat tut kuhalno nisču, a ne blochi vse cerno nisču. a ne blochi vse cerno nisču.